a marina dove sei marina son corso su sul colle ma non veri e più salgo più gli orizzonti sono ricurvi e non danno spazio ai nostri cori fiaccamente congiunti da una lacrima che cade sulla tua foto stretta fra le mie mani e sei lì inerte nel passato mia fulva dea seduta innanzi ad un focolare spento come se quasi avessi già un presagio tu domani sarai sposa e le sicule campane laggiù a festa sonneran per te tutto sarà come la dolce poesia che in me è sempre amato e che quando sarai triste ti riporterà qui ovun preclaro monte con la sua punta suole toccare quell'esile linea alla sera rutilante di tramonti che per noi scopre catene ed isole lontane al di nascoste ma dove sei marina le senti le campane la brezza pian piano sale e porta con sé immagini d'oltre mare